Ah, vedi che bersito! Te ci hanno mai cliccato sopra? Cos'è che c'è in sorriso verticale da favola? Gli manca sola la parola Ma chi ti ha scolpito, Michelangelo? Stava in forma quel giorno, eh? Ma perché non ridi mai? Guarda che io sono uno che fa ride, eh? Ma non c'hai sede, Gustava? Ti posso offrire una bibita? Ma fateci una doccia Vaffanculo, ah, ma spariti